Dimmi, vai, via, 2, 1, vai, ti imposta, destra 5, lunghissima, tieni, 30, destra 5, sudosso, in occhio, sinistra 3, rotta, 3, rotta, per, destra 3, apre, 30, ritarda, destra 4, lunga, vai, in, sinistra 3, lunga gira, in, destra 3, vai, per, sinistra 4, taglia, per, ritarda, destra 4, lunga gira, 30, sinistri, scende, ritarda, destra 2, destra 2, intornante sinistro, in ritarda, destra 2, vai, 100 destri, in, posta, sinistra 5, per, destra 3, intornante sinistro, per, destra 2, lunga gira, in, sinistra 2, gira, per, destra 4, apre, vai, per, destra 5, lunghissima, 50, ritarda, destra 4, vai, per, sinistra 4, lunghissima, in, occhio, ritarda, destra 3, gira, 3, gira, e, sinistra 5, 70, addosso, destro, ritarda, sinistra 2, gira, 2, gira, in, imposta, destra 4, lunga, apre, 70, ritarda molto, sinistra 4, lunga, per, destra 4, apre, vai, destra 4, apre, vai, 70, sinistri, in, posta, destra 5, e, sinistra 5, apri, 70, ritarda, destra 4, lunga, 4, lunga, in, sinistra 5, vai, 50, ritarda, sinistra 2, gira, apre, 2, gira, apre, apre, 3, vai, 50, rotti, in, posta, tornante, destro, in, sinistra 3, gira, 3, gira, per, destra 2, apri, 30, in, posta, destra 4, lunga, in, sinistra 4, lunga, 30, ritarda, sinistra 3, apre, 3, apre, in, ritarda, destra 2, gira, in, sinistra 2, gira, e, continua, 4, doppia, vai, 4, doppia, vai, per, destra 5, 50, ritarda, destra 3, vai, in, destra 2, lunga, gira, in, tornante, sinistro, 30, ritarda, sinistra 4, vai, per, destra 5, tieni, in, destra 3, gira, apre, 3, gira, apre, in, ritarda, destra 4, gira, tieni, e, sinistra 4, gira, vai, 50, ritarda, destra 4, lunga, gira, 70, sinistri, rotti, rotti, ritarda, sinistra 4, lunghissima, rail, chiude, 2, gira, chiude, 2, gira, 50, rotti, ritarda, destra 3, vai, apre, in, destra 4, gira, tieni, e, sinistra 5, doppia rotta, tieni, 200, sinistri, ritarda, destra 3, gira, vai, 3, gira, vai, in, sinistra 5, 30, destri, ritarda, sinistra 4, chiude, in, sinistra 3, gira, 3, gira, per, destra 4, vai, destra 4, vai, in, destra 4, doppia rotta, vai, 50, abiri, destra 4, chiude, chiude, e, sinistra 5, lunga, e, destra 4, rotta, 50, salta, ritarda, sinistra 3, chiude, 2, sporca, chiude, 2, sporca, 50, 50, destri, ritarda, destra 3, gira, vai, in, sinistra 5, e, destra 4, secca, per, sinistra 5, lunga, e, destra 4, e, sinistra 4, e, destra 3, apre, apre, 30, rotti, destra 4, e, sinistra 2, gira, sinistra 2, gira, in, ritarda, destra 3, lunga, vai, in, destra 4 lunga gira e sinistra 4 sporca in posta sinistra 4 chiude 2 chiude 2 destra 4 vai intornante destro intornante sinistro per destra 4 lunga lunga chiude 2 chiude 2 per tornante sinistro 100 sinistri in posta destra 5 tieni in ritarda destra 3 gira vai stop 5-0-8 mi mette